A tre capo, a tre, tre! Ecco a voi la Costituzione italiana! I poi la faccio! La scena, mi to'ya, mi to'ya! Svecezza! En cebo, i scénia, svecina! Svecezza! Grazie a tutti. Tutti i cittadini sono uguali di fronte alla legge. La sovranità appartiene al popolo. Che c'è? Sei male? Dottore! Mamì, mamì!